Allora, questa è il concetto. La prima volta stavo la sera a fare queste ripetizioni, sono messo qua, alla prima no, però la seconda ho visto poi volte andare. Che cosa? Direi che sono scritto no, vabbè, invece andare, ma no, che allora che sta la seconda volta? La prima volta
believe the next station is Sun Middle. JT, the Southwell launch gate is gate service with you. I like thinking